Des paysans l'ont vu, des adolescents l'ont vu, des vieillards l'ont vu, des noirs l'ont vu, des ouvriers l'ont vu, des Chinois l'ont vu. Donc il a pu communiquer avec tout le monde avec une œuvre extrêmement commerciale, qui est un produit commercial. Je trouve que c'est la chose la plus difficile et en même temps la plus louable pour un artiste. Allora, se prendiamo per esempio appunto il caso di Marco Bellocchio, che ha un linguaggio cinematografico molto complesso, molto articolato, però c'è una chiarezza, diciamo, nella comunicazione, altrimenti non si spiegherebbe come appunto un film come Vincere, poi ha fatto un altro Le sorelle Maggiori, L'ora di religione, ecco, il sorriso di mia madre, il titolo francese. L'ora di religione praticamente sono dei film che sono stati visti da centinaia di migliaia di persone. E lo stesso vale, parlando appunto di un altro regista, per esempio per 2001 Odissea dello spazio, che se ci pensate bene è stato visto dai contadini, dai cinesi, cioè praticamente è stato girato tutto il mondo ed è stato capito, e stiamo parlando intanto di un prodotto, diciamo, commerciale. Je ne pense pas que tout le monde a pu lire. Je pense qu'un professeur de philosophie a sûrement décrypté des choses dans l'Odyssée de l'espace que n'a pas décrypté peut-être un paysan de l'Ukraine. Mais la capacité d'offrir une œuvre qui peut fasciner à différents niveaux, le plus grand écrivain de l'histoire de l'art, c'est Shakespeare. Shakespeare était apprécié par des pêcheurs, par des marchands de savon, par des nobles, par des érudits. Et tout le monde ne regardait pas Hamlet au même niveau, mais tout le monde pouvait communiquer avec Hamlet. Je pense que c'est ça la chose la plus difficile, que d'être un artiste, je ne veux pas être méchant, mais comme Jean-Marie Straub, qui a eu 3000 spectateurs depuis 50 ans, et jamais plus de 3000 spectateurs. Je pense que l'avant-garde devient un jour populaire. Par exemple, Hiroshima, mon amour, c'était au début un film difficile, mais il y a eu tout de même 300 000 spectateurs en France. 300 000, mais c'est un film très difficile. Aujourd'hui, les gens regardent Hiroshima, mon amour, ça leur paraît clair. Parce que, justement, c'est devenu un classique, comme Stravinsky. Sintetizzo sempre. Allora, ritornando al 2001 Odissea dello spazio, per esempio stiamo parlando appunto di un'opera che ha tantissimi, diciamo, livelli, che è molto complessa, però quest'opera ha appunto come cosa straordinaria il fatto di essere stata vista e apprezzata dal contadino dell'Ucraina, così come dal critico più nobile e più alto, ovviamente con diversi gradi di lettura, diciamo, e di interpretazione, però questo significa che ci sono dei messaggi appunto che sono passati, e se dal cinema, diciamo, ci spostiamo anche al teatro, pensiamo ad Amleto, lo stesso vale, cioè l'opera aggiunge, riesce a comunicare a livelli diversi e a persone, diciamo, che hanno una cultura, un background differente. Ora, infatti, io non voglio, diciamo, essere cattivo, ma io non capisco come sia possibile che registi che girano da decenni come appunto Straub abbiano attualmente, diciamo, 3000 spettatori. Allora là c'è un problema forse, diciamo, di comunicazione. Je pense qu'un vrai artiste veut communiquer. Et après, évidemment, il est surpris quand il ne communique pas. Mais son intention est de communiquer. Par exemple, Jean Renoir, quand il a fait La règle du jeu, il avait fait des grands succès commerciaux. La bête humaine, La grande illusion, qui étaient des films qui avaient fait un énorme succès. Il a fait La règle du jeu, il était sûr qu'il aurait un grand succès. C'était une comédie dramatique, il y avait un suicide, il y avait l'adultère, il y avait une farce, des choses drôles, des choses tragiques. Il était sûr d'avoir un succès. Et quand il a vu le public qui sifflait, il n'a pas compris. Mais son intention, ce n'était pas d'être sifflé. Quindi la più grande veramente preoccupazione deve essere quella di riuscire a comunicare e quindi a raggiungere il pubblico, di non essere, diciamo, critici. Poi, anche se questa intenzione è presente, può, diciamo, non concretizzarsi in un risultato, quindi può non essere capita, però innanzitutto quello che è importante è la preoccupazione di raggiungere in maniera appunto chiara, anche se a livelli diversi, il pubblico. Per esempio lui porta il caso appunto di Renoir, che è abbastanza esplicativo di questa difficoltà a volte di fare coincidere le intenzioni comunicative con il risultato.
porta il caso in particolare della regola del gioco che Renoir aveva realizzato dopo anche dei grandi successi che avevano avuto un consenso notevole da parte del pubblico, come appunto La Grande Illusione, e lui era sicuro, e la Betty Man, e lui era sicuro di avere un nuovo riscontro, un nuovo successo di pubblico. Invece La Regola del Gioco praticamente fu soltanto fischiato e lui non riusciva a capire come era appunto possibile. Ci sono dei vostri spunti, dei vostri interventi? Come si sta evolvendo il concetto di condivisione legato all'esperienza cinematografica? La condivisione in primo luogo, qual è la sala cinematografica? Le cinéma est mort comme dispositif social qui mène les spectateurs à vivre un film tous ensemble. Donc comme dispositif social, le cinéma aujourd'hui est mort. C'est-à-dire, peut-être que dans 50 ans... J'ai du mal à croire que le cinéma è morto quand no, gliel'ho spiegato che comunque era... Sì. No, perché vi spiego, abbiamo incontrato appunto Canova che diceva... no, perché beaucoup parmi eux ne parlano. Che diceva che il cinema è morto come dispositivo sociale che impone a delle persone di uscire da casa loro e di ritrovarsi in un ambiente per condividere un'esperienza. Quindi come esperienza, diciamo, sociale, in questo senso, il cinema è morto, dicevo, addirittura forse tra 50 anni diventerà il cinema come la Scala oggi. Quindi... Moi, d'abord, je ne comprends pas cette déclaration que le cinéma est mort comme expérience collective, parce qu'il y a tout le temps des films. Je prends The Tree of Life, qui est un film expérimental, pas du tout narratif, pas du tout dramatique avec les 3 parties, les 3 actes. C'est un film, une sorte de rêverie. Il y a eu, je crois, 700 000 spectateurs et des salles pleines, et où les gens à la sortie discutent avec les autres. Donc, non penso che il cinema sia morto come esperienza collettiva, perché se prendiamo per esempio l'ultimo film di Malik ha avuto 700.000 spettatori e quindi le sale erano veramente strapiene, e all'uscita le persone si fermavano a parlare, a discutere di un film che è talmente appunto complesso. Mais c'est vrai qu'aujourd'hui le cinéma est vécu de façon différente. C'est-à-dire qu'il y a le DVD, il y a même la fabrique du cinéma, même les téléphones, on fait un film avec un téléphone. Donc le cinéma éclate dans toutes les directions. Il y a le narcissisme de regarder un film dans un tout petit écran, de regarder Citizen Kane avec une image comme ça. Donc tout est possible, mais en même temps ça n'empêche pas qu'on continue à avoir des expériences collectives et que même de plus en plus en France, je ne sais pas comment en Italie, mais en France, il y a un retour du public, peut-être parce que les gens se sentent solitaires, isolés. De plus en plus, on constate que quand il y a un critique, un acteur, un scénariste, un metteur en scène qui vient parler de son film, faire un débat, comme on est en train d'en faire un en ce moment, il y a beaucoup de gens qui viennent parce qu'ils sont malheureux de cette solitude. Ils ont besoin d'échanger. Donc c'est le contraire. C'est-à-dire qu'il y a un retour. Peut-être il y a 10 ans ou il y a 15 ans, on pouvait croire que ça allait disparaître, le cinéma comme phénomène collectif. Mais aujourd'hui, il y a un retour. Toutes les salles d'art et d'essai en France, les salles dans les villes, il y a toujours une salle qui présente des films d'auteur. Celle qui marche bien, c'est celle où le patron de la salle organise des livres où les gens mettent des commentaires, font venir des spécialistes pour parler des problèmes des femmes, des problèmes du chômage, etc. Donc, il y a eu un besoin de cela. Et je pense qu'il n'y a pas du tout une mort du cinéma, ni comme spectacle collectif, en rien. Ça me semble étrange. Allora, mi sembra davvero strano, io non penso che ci sia la morte, che stiamo vivendo, diciamo, un tramonto del cinema come esperienza collettiva, come esperienza sociale. Sì, magari ci sono delle forme di fruizione che si stanno evolvendo, quindi per esempio l'uso del DVD ormai assodato, oppure la visione dei film sul cellulare, però l'esperienza collettiva resta, addirittura proprio in Francia, diciamo, è in particolare aumento le
proiezioni sono comunque affollate e richiamano molte persone, soprattutto quelle proiezioni come quella che noi stiamo facendo stasera, in cui partecipa l'autore, partecipa appunto un attore. Questo, diciamo, io me lo spiego forse perché una società, diciamo, fatta di tante solitudini, l'individuo sente ancora di più il bisogno, diciamo, di vivere un'esperienza comunitaria, collettiva, come quella della visione in una sala cinématographique. On remarque par exemple, je termine, on remarque par exemple que les librairies en France qui ont de plus en plus de succès, c'est des librairies personnalisées où le libraire recommande des livres parce que la personne arrive dans un supermarché, elle voit des milliers de livres. Elle a besoin d'une conversation, d'une discussion. Elle va chez son libraire qui met des étiquettes, qui recommande tel livre, qui explique pourquoi il recommande ce livre avec une petite... Voilà. Et on voit qu'il y a un retour vers la librairie, la petite librairie, qui ne propose pas 10 000 livres, mais qui propose des livres choisis. Donc ça veut dire qu'il y a un besoin de communication. Allora, secondo lui c'è un forte bisogno, diciamo, di comunicazione da parte delle persone più in generale. Infatti, per esempio, le piccole librerie in Francia hanno molto successo perché le persone non si trovano più in una situazione come quella del supermercato in cui c'è appunto un'odissea di libri, bensì si trovano in una piccola libreria che presenta dei libri scelti dal libraio e con questo libraio spesso hanno una conversazione, uno scambio, un dialogo. Addirittura lui dice spesso il libraio pone delle etichette sui libri dove spiega perché diciamo, sarebbe auspicabile leggere quel romanzo, quell'opera. Bene, chiudiamo qui questo incontro.